Siamo a Tolendino per lo slot Mob che è un evento a carattere nazionale questo è il numero 103 quindi significa che ci sono stati 102 slot Mob in tutta Italia lo slot Mob è un'iniziativa di cittadinanza attiva cioè tutti ci troviamo davanti a un bar che ha tolto o ha fatto la scelta di togliere o di non aver mai messo le slot machine che sono una delle forme di gioco più pericolose quindi è una forma anche di sensibilizzazione sui rischi da gioco d'azzardo patologico hanno partecipato molte associazioni c'è il patrocinio del Comune Tolentino dell'ambito territoriale 16 c'è la collaborazione del Dipartimento di Evidenze Patologiche che è qui presente con Stami Bene quindi si tratta, le associazioni hanno portato qui i giochi tradizionali il calcetto, il calcio, il ping pong i giochi da tavolo e molti altri quindi il senso è ci troviamo per giocare senza denaro e poi un'altra questione è che c'è un progetto a cui ha fatto capo questo slot Mob che è il progetto All In è un progetto di sensibilizzazione sui rischi da gioco d'azzardo dell'ambito territoriale sociale che ha in questi mesi dato informazioni nelle scuole, nel territorio sui rischi che ci sono e sulle false anche illusioni che possono esserci in base ai messaggi pubblicitari che ci arrivano e abbiamo un prodotto del materiale che è qui presente anche un obuscolo in cui ci sono molte informazioni e i numeri a cui rivolgersi in caso di necessità c'è un numero verde che è l'800 98 4565 c'è una mail progetto lin.gmail.com e c'è una pagina facebook progetto Lin il ruolo di noi associazioni, di noi cittadini della cittadinanza in generale è quello proprio di tenere alta la discussione e far vedere il problema alla gente anche quella che passa per la strada che quasi neanche è toccata da questo problema di far vedere che è un problema e che sta sulle spalle di ognuno perché se una persona è dipendente ha bisogno di soldi pubblici per uscire fuori da questo problema oppure magari si suicida e mette una famiglia sull'astrico dobbiamo tenere alta la discussione 2, 1, la go!